tutti, io sono Anna e oggi io sono andata in edicola e ho comprato il nuovissimo skifidol gummy slime, quello fluo e rosa. Oggi io con questo skifidol ho intenzione di provare a fare delle bolle. Quello che farò sarà al massimo, non lo so. Iniziamo subito. Aspetta, questo è il suo booklet e ci sono tutti gli skifidol. In totale sono 12 nuovissimo skifidol gummy slime, 12. Sono tutti questi. Ci sono 4 fluo, 4 glitterosi, 2 trasparenti e 2 metallizzati, che quelli metallizzati sono questi due, questo oro e questo argento, questi qua sotto. Ok, prendiamo il mio skifidol, quello rosa, che è questo. Come ho detto, farò le bolle, iniziamo. Prendo lo skifidol, lo arrotoliamo e iniziamo a stenderlo quando è ben rotolato, però niente, ci va sempre in staccato. Se non è rotolato bene niente, ci fa ok, ecco qua. Adesso io prendo la nostra cannuccia e ce la infiliamo. Così. Un attimino. Ok, è così. E iniziamo subito a fare queste bellissime bolle. Non lo so se riusciranno, ma io ci proverò lo stesso. Iniziamo. Bellissima. Vabbè, basta così, già scommetto, si può fare anche più grande questo barrino. Ecco come si è fatta. E iniziamo a toglierla dalle mani. E questa era la mia bolla. Scrivetemi nei commenti se l'avete fatta più grande, se non ci siete riusciti. Se non ci siete riusciti, nel prossimo video vi spiegherò meglio come farla, ok? Ciao ciao!